Salve, questo video è stato sponsorizzato da Estatè, bevilo, che sei il padrone del mondo. Ciao a tutti, camminavo lungo, ciao a tutti, ah che casco, osservare poi come viene ripopolato, aiuto casco, avete visto, casca, che altro che stanno venendo fuori le nuvole, dai 1500 metri, ci sta? Sì, hai già 300 zecche, no scherzo, quante zecche? Ah minchia, c'è uno sul braccio, dove te la sei impuncata sul braccio? Vi faccio ancora vedere, avvicinandovi, che vi chiamano, pronto? Pronto? Vabbè oggi fa grando, lasciamo un po' aperto? E permettono agli animali da pasco di soddisfare la propria sete. Nevica. Cazzo se fa freddo.